Caro Ivo Gallo, caro Lele Marcassa, sei pronto? Prontissimo! Inizia una nostra nuova avventura. Un nuovo viaggio! Tra paesaggi straordinari, natura, alberi, lavoro! Protagonisti dei nostri viaggi sono i luoghi che la storia e l'ambiente ci regalano. State con noi. Inizia la Racola. Guardate che spettacolo! Che bellezza, che meraviglia! E finalmente rincontro il mitico Massimiliano Zane! Ciao Lele, come stai? Insomma dai, abbastanza bene. Sei contento di essere qua? Sono contento e spero di incontrare fra poco il mio compagno di viaggio Ivo Gallo, perché andremo alla scoperta della Venezia di Marco Polo. Dove ci troviamo adesso? Adesso ci troviamo giusti al centro del bacino di San Marco, con alle nostre spalle il Palazzo Ducale e Piazza San Marco, poi l'imboccatura del Canal Grande, Punta della Dogana e di fronte a noi l'isola di San Giorgio. Perfetto. Partiamo! E andiamo verso Oriente come i mercanti secoli fa. Sì! Eccomi, mi trovo qui nella corte seconda del Milion. Parte un po' tutto da qua. E se guardiamo l'architettura notiamo ciò che rimane delle antiche abitazioni del Medioevo, poi andate distrutte nel corso della storia, e lo si nota da questi ornamenti molto belli, addirittura l'aquila che ghermisce il coniglio, ed è un simbolo bizantino molto accreditato durante il Medioevo, quindi la sapienza che in qualche maniera conquista il suo potere, la sua stabilità. E parliamo di questa famiglia che dimorò in quest'area di Venezia e che fu una famiglia importante. Niccolò e Matteo, due fratelli, figli di Marco il Vecchio, i quali incarnavano proprio l'essenza del patrizio aristocratico, ma anche dell'abile e scaltro mercante. Questi due fratelli nel 1260 decisero di veleggiare verso Costantinopoli. Inquadriamo un attimo il momento storico. Costantinopoli, pensate, il nome rimase tale sino al 1930, quindi prima di essere chiamata Istanbul, era in quel momento sotto il dominio dell'impero latino. Ma nel 1261 i bizantini riconquistano il potere a Costantinopoli e passando per questa grande città i due fratelli Polo ebbero anche una certa fortuna, perché se fossero capitati proprio l'anno successivo forse non avrebbero avuto una vita lunga. Da Costantinopoli iniziarono un lungo percorso seguendo le tracce dell'antica Via della Seta verso la Crimea e poi ancora più a est, verso il Katai, quella zona che attualmente configura la Grande Cina. E pensate a quale viaggio pazzesco compirono questi due fratelli, partendo da questa città che si stava già accreditando come una delle potenze mercantili più importanti del mondo conosciuto allora. Sappiamo che dal 1271 il figlio di Niccolò Polo, il giovane Marco, a soli 17 anni, iniziò questa nuova avventura con i due fratelli in un viaggio memorabile che è raccontato in questa grande opera che è il Milione. Di ritorno a Venezia continuò la sua attività commerciale e gestionale della fabbrica, della fabbriceria dei Polo, che era un'azienda a tutti gli effetti, un'azienda commerciale, però
fu un personaggio davvero attivo dal punto di vista politico e sociale, perché non rinunciò nel 1298 a comandare una galea durante la famigerata battaglia e guerra tra i veneziani e i genovesi, tanto che lo stesso Polo in quell'anno, nel 98, fu catturato dai genovesi al largo dell'isola di Curzola, quindi nella Dalmazia. Dalmazia che era la stessa terra da cui i Polo provenivano, perché si trasferirono in questa città nel 1033. Quindi in quel grande impero veneziano ci fu una cruenta sfida tra queste due superpotenze marinare. Purtroppo Venezia ebbe la peggio e Marco Polo fu arrestato e incarcerato proprio a Genova. Fortuna volle che il compagno di cella fosse Rustichello da Pisa, al tempo un noto intellettuale e scrittore, e sentendo i racconti dello stesso Marco che parlavano di questi paesaggi esotici, orientaleggianti, poco conosciuti, decise di raccontare questo viaggio memorabile e lo fece attraverso quest'opera epica che è Il Milione. L'opera, Il Milione, che raccontava questa avventura davvero straordinaria, portava in tutte le corti europee il fascino per l'Oriente con tutte le sue ricchezze, ricordando che in quel momento storico l'attuale Cina era governata da un imperatore assolutamente illuminato, Kublai Khan, direi quasi un uomo dell'umanesimo, un visionario, un creativo, una persona estremamente intelligente che rese questa storia ancora più importante e soprattutto ci racconta il rapporto che ci fu tra la famiglia Polo di Venezia e il grande imperatore del Katai. E questo è bello perché portò la moda della visione esotica della scoperta e da là nasce la prima vera e unica letteratura di viaggio che fa Marco Polo protagonista di qualcosa di assolutamente meraviglioso. Sono a posto, grazie. Ah, no, sei Spassini, chi sei? No, Alessandro! Chi? Vieni su per piacere, vieni su! Chi ti senti? Marcassa! Marcassa. Poi adesso vengo, aspetta. Alessandro! Ah, da nuovo. Beh, vivere qua nella casa di Marco Polo ha i suoi pregi perché insomma sei in una casa importante, te la puoi vendere con le turiste che ti dici ah io vivo nella casa di Marco Polo, però ha anche i suoi bei difetti perché milioni di turisti, ma veramente milioni ogni anno sono davanti. Quest'anno poi nell'anniversario degli 800 anni potete immaginare, viene gente a riprendere, a fare di tutto, per cui è qua tutto uno. Però la cosa divertente che io dico sempre è ascoltare quello che dicono soprattutto le guide qua, perché ne dicono di ogni colore. Stavo prendendomi nota anni fa per fare un libercolo su cosa dicono le guide su Marco Polo. Beh, te ne dico una dell'altro giorno. Sentivo una guida che diceva dei sudamericani, questa era la casa di Marco Polo, e una delle signore che ha detto, ah, il marito di Cleopatra, ecco, per dire tutte le robe che sentiamo qua. Comunque è bello, io ho fatto quest'anno uno spettacolo durante il Carnevale sul fatto che Marco Polo non ha un monumento, non ha niente, una tomba, non esiste niente, sappiamo che era sepolto a San Lorenzo, ma poi quando hanno fatto i restauri dopo Napoleone hanno buttato via tutto e in effetti non esiste nulla. Nell'Ottocento, sotto la dominazione austriaca, c'era chi aveva proposto di fare il monumento a Marco Polo in Campo Santo Stefano. Gli austriaci si sono opposti perché Marco Polo in quel momento, vista la situazione con i veneziani, rappresentava troppo i veneziani, poteva diventare un punto di riferimento per le rivolte, diciamo in qualche modo. E fecero il monumento al Tommaseo. A questo punto lo spettacolo che ho fatto era questa diatriba su Marco Polo che brontolava con Tommaseo, ecco. Però per il resto qua insomma si sta bene, comunque è una parte relativamente tranquilla,
rispetto alle grandi masse di turisti, anzi se qua vengono, fanno il passaggino. Questa era la casa di Marco Polo e va via. Bene, siamo nella zona dove c'erano le case dei Polo, perché non c'era un'unica casa di Marco Polo, la famiglia tendeva a raggrupparsi in delle case vicine e questo qui, che è una corte, quindi era chiusa, non c'era quel ponte che è giù di là, che è stato fatto negli anni credo 50 o 60, era la zona dove si raggruppavano i membri della famiglia Polo. Allora, Venezia nel 300 subisce il più profondo cambiamento, cioè nel 1297 viene fatta la serrata del Maggior Consiglio, che non è una chiusura, al contrario è un'apertura, ma per serrata si intende definizione. Il doge Pierazzo Gradenigo, che segue una successione di dogi Tiepolo, finalmente definisce quella che è la classe dirigente, la classe degli azionisti, ovvero il patriziato veneto. E questo avviene nel 1297, quando Marco torna a casa. Questa cosa è già avvenuta. Ora non è sicuro che la sua famiglia fosse dentro, un membro della sua famiglia, perché non era necessario che tutta la famiglia, un ramo poteva essere dentro, un ramo poteva essere fuori. Si sa che c'è un Polo che è stato coinvolto nella congiura che seguì nel 1300 a Diese, nel mese delle Sirese. Baiamonte passò il ponte e così fu fatto il conseggio dei Diese. Nel 1310 Baiamonte Tiepolo, che avrebbe voluto in realtà che il potere restasse all'interno della sua famiglia e non per liberare i poveri, perché lui era ricchissimo, di famiglia ricchissima, nobilissima, ma in realtà c'era rimasto male di questa interruzione del filone dei Tiepolo al potere. Lui voleva essere un principe e invece non c'è riuscito, scatena una congiura con i Querini e i Badoer, congiura che fallisce miseramente e finisce nel sangue. Lui scappa, va a Zara, ma i 10, il cui primo vengono costituiti quell'anno, i 10, il primo capo fu Marin Fallier, guarda le coincidenze della storia, mandano un tizio perché lo facesse, quietamente lo togliesse da questo mondo. Ero molto affascinato in gioventù dai teatri veneziani e questo è il Malibran. E noi siamo qui per un altro motivo, non tanto per ricordare l'importanza culturale e architettonica di questo luogo, ma perché sorge in una di queste corti che un tempo ospitavano il palazzo della famiglia Polo. Dovete immaginare una grande costruzione di una famiglia molto ricca, con una facciata che guardava all'interno, quindi la corte, e una facciata che invece si affacciava al canale, nella tipica fisionomia del fondaco, cioè significa si arrivava in barca, c'era un grande magazzino che fungeva anche da laboratorio, da bottega, da arsenale, un piano nobile, gli appartamenti della famiglia nobiliare e poi all'ultimo piano invece gli alloggi della servitù. Quindi questo luogo ci ricorda la storia di questa famiglia che è protagonista di questo immaginifico viaggio che ripercorre i tratti iniziali del Milione di Marco Polo. Infatti appunto Corte del Milione dal soprannome che aveva questa famiglia. Tutto questo spazio era di proprietà dei Trevisan, ma nel 1678 l'area venne ormai distrutta, acquistata dai Grimani, che fecero erigere il teatro Malibran, che al tempo era il più importante teatro d'opera, forse anche d'Europa, non solo di Venezia. C'era la grande moda del melodramma che stava così incantando tutte le corti europee. Ma perché Malibran? In realtà all'inizio si chiamava Teatro di San Giovanni Cristoforo,
ma nel 1837 si esibì all'interno di questo meraviglioso teatro all'italiana la grande artista Malibran, che era spagnola e considerata la più grande interprete femminile d'opera del periodo. Ora in questo spazio si possono ricordare i grandi nomi della musica non solo veneziana. Pensate che nel momento in cui noi siamo qua stanno provando le musiche del grande Vivaldi, quindi musica barocca. Quindi ciò che è stato un luogo di commercio e di potenza economica di questa famiglia, ora è ancora un presidio assoluto della cultura, non solo veneziana, ma direi europea. In questo momento mi trovo nel campo di San Giovanni Grisostomo, che nel Medioevo era il cuore pulsante del patriziato, ma soprattutto della ricca economia legata ai mercanti di questa città. Immaginiamo un piccolo Marco Polo scorazzare per questa piccola piazza. Alle mie spalle la chiesa, la piccola chiesa costruita nell'XI secolo, però purtroppo quasi completamente distrutta da un terribile incendio del 1475. Nel 1488 il Papa Innocenzo VIII concesse il perdono dei peccati per chi avesse finanziato la ricostruzione di questo luogo di culto. E poi ciò che mi colpisce è l'interno, una stratificazione di stili davvero importante, ma ciò che spicca su tutto è un'opera d'arte magnifica del 1513 di Giovanni Bellini, il grande maestro veneziano del Rinascimento. Ed è una pala importantissima, una sorta di allegoria alla Chiesa. Rappresenta San Girolamo, il quale si trova più in alto a contatto con Dio, questo per manifestare che il dottore della Chiesa è un intellettuale, era vicino al Signore, ma al contempo vicino alla natura e all'uomo. Poi troviamo Ludovico di Tolosa, che era questo santo nobile che si spogliò di tutte le sue ricchezze e delle sue vesti preziose per seguire le orme di San Francesco. Un altro santo raffigurato invece è San Cristoforo, che rappresenta l'azione della Chiesa stessa. Quest'opera è pienamente inserita nel Rinascimento e lo si vede da questa grande arcata che rappresenta la stabilità della Chiesa, che ci lascia osservare un punto di fuga lontano e il nostro occhio è immediatamente colpito dalla natura trionfante che fa da fondo a questa sorta di fotografia del tempo. E mi piace immaginare che ci sia quasi, questo è un azzardo che faccio, una sorta di dedicazione a Tiziano Vecellio, che era il discepolo prediletto del Bellini. Infatti il fondale ci mostra delle montagne importanti, probabilmente le Dolomiti, e tra San Girolamo e le Dolomiti un paesaggio collinare, quasi a ricordare la dimora che si trova a Col di Manza dello stesso Vecellio. Si vede anche ciò che probabilmente rappresenta una fortificazione del tempo e quindi tutto questo racchiude in sé la contemplazione verso Dio, ma soprattutto l'importanza dell'intelletto e della Chiesa in quel momento storico, nel 1500, che vede Venezia ancora città importante, cosmopolita. E noi, come i due fratelli e il piccolo Marco Polo, facciamo ancora un viaggio in questa città meravigliosa, ma lo facciamo subito dopo una piccola pausa.
questo momento non posso nascondervi le mie emozioni, sono emozioni avvolte da un manto di bellezza straordinaria. Io intanto ringrazio Massimiliano che ci ha permesso di vivere il bacino e la laguna all'interno di un'imbarcazione, peraltro un'imbarcazione importante per la storia della laguna di Venezia, perché è una barca che ha un percorso esistenziale davvero importante. E devo dire che nel XIII secolo indubbiamente Venezia si era già ormai consolidata come la città più ricca e potente d'Europa. Questo grazie a delle tappe storiche fondamentali. Innanzitutto la Quarta Crociata, che ha permesso ai veneziani di assicurarsi dei porti e delle isole controllate dall'impero bizantino, che permettevano la libertà di commerciare con e verso l'Oriente. Infatti poi da Costantinopoli si partiva lungo la via della seta per raggiungere l'estremo oriente. In questo contesto storico, sociale e culturale è nato nel 1254 Marco Polo, figlio di Nicolò. Io immagino la sua vita da ragazzino, col padre lontano, un'incognita e il ritorno di quest'uomo insieme al fratello Matteo, la morte della madre, e quindi una preadolescenza legata fondamentalmente al sogno di rivedere il papà, di vederlo sbarcare nel porto di Venezia, quindi sotto quelle due colonne che sono un emblema iconico della città. E Marco Polo si recava tutti i giorni al porto, in piazza San Marco, in piazzetta per la precisione, sentendo i racconti di tanti mercanti che rientravano, di tanti marinai che narravano storie incredibili di terre mai viste dai veneziani che erano ancora presenti in città. Aspettando il ritorno di suo padre, si faceva ammagliare dalla vista di queste genti che parlavano lingue differenti, perché indubbiamente Venezia in quel periodo era sicuramente la città più cosmopolita del mondo. E noi in questo viaggio vogliamo restituire un po' una storia fiabesca, ma che racconta un millennio di forza, di potere, di economia, ma soprattutto di tanta bellezza. Bellezza che adesso respireremo attraverso quelle stanze del Palazzo Ducale che ci raccontano proprio in questa mostra la storia di Marco Polo. Ogni volta che si osserva il Palazzo Ducale dall'esterno, ma soprattutto dall'interno, dall'atrio, c'è questa sensazione imperiosa di maestosità, di grandezza, ovviamente di grande bellezza. È un po' come quando si osserva un monumento importante per la storia dell'umanità. Può essere, ad esempio, una grande chiesa come San Pietro, può essere il Colosseo a Roma, una piramide in Egitto o qualsivoglia costruzione che abbia segnato un'epoca attraverso appunto la grandiosità e l'importanza e l'imponenza. Il Palazzo Ducale nasce fondamentalmente nel X secolo e ha le fattezze di un castello medievale con la cinta di mura e le torri. Poi col tempo si trasforma più volte e arriviamo per esempio al 1300 in cui il corpo di fabbrica era diviso in tre, poi le parti furono unite e la parte più vecchia è quella che ancora guarda il bacino, dove all'interno è contenuto peraltro il grande salone o la sala del Maggior Consiglio. Altre grandi modifiche avvennero nel XII secolo, poi per esempio con Gradenigo nel 400 dopo la serrata del Grande Consiglio, e poi ci fu un incendio nel 1557 che determinò molti cambiamenti. Quindi quello che vediamo è la struttura di una continua modificazione architettonica e urbanistica della città di Venezia, che sempre più ha mirato ad essere un gioiello che rappresentasse lo splendore di quella magnifica Repubblica Serenissima. E questa è la Scala dei Giganti, alla sommità della quale veniva proclamato il Doge.
Adesso all'interno di questo spazio scopriremo alcuni dettagli di quella vita miracolosa e avventurosa che ha caratterizzato un uomo assolutamente contemporaneo che è Marco Polo, e lo faremo attraverso le parole della dottoressa Chiara Squarcina. Benvenuti a Palazzo Ducale. Ci troviamo in questo bellissimo luogo, l'appartamento del Doge. Qui 120 dogi hanno risieduto durante la vita della Repubblica Serenissima, e oggi noi vi presentiamo la mostra di Marco Polo. Questa figura, questo illustro veneziano, di cui non abbiamo certezza sulle fattezze del volto, sull'iconografia. In realtà lui visse molto più all'estero che a Venezia. Abbiamo quindi deciso che davanti a questa grande incognita fosse necessario, come primo approccio al visitatore, presentare la figura di Marco Polo attraverso una voce, la voce del suo testamento. In questo testamento, che è conservato presso la Biblioteca Marciana, e ringrazio la stessa per avercelo prestato, troviamo degli elementi molto interessanti. Non solo Marco Polo, che alla fine della vita decide di donare parte del suo patrimonio alla Chiesa, ma anche assicurando il futuro economico delle figlie. Lascia libero il servo tartaro. Marco Polo parlava perfettamente il tartaro, come possiamo evincere dal 1.000.000, e alla fine, cosa particolare, lancia un anatema: guai a chi non eseguirà puntualmente il mio lascito testamentario. Sacro e profano convivono, ma in realtà questo testamento, che è importantissimo perché è l'unica vera testimonianza di quest'uomo conosciuto più in Cina, all'estero, che da noi. Ma in che cosa Marco Polo si identifica nel suo viaggio? Si identifica nel portare l'Occidente all'Oriente. E con cosa è partito Marco Polo? Con dello zafferano, leggero e costosissimo, e man mano il suo viaggio lo scambiò con altri materiali. E poi, dopo ovviamente il capitolo islamico, con dei frammenti che provengono dalla tenda mongola conservata in un museo del Qatar, abbiamo l'attesissimo capitolo dedicato alla Cina. Sono 50 manufatti, provengono tutti dal museo di Shanghai, che ringrazio, e veramente danno l'idea di questo mondo del 200, un mondo orientale, che rispetto a noi aveva già raggiunto delle eufonie estetiche fantastiche. Quindi è una mostra che vuole veramente raccontare un personaggio, fare in modo di poterci riappropriare di questo grande intellettuale e soprattutto un uomo di grande umanità. Lele Marcassa! Ti sono mancato.
Sei stato via tanto, eh? Sì, io via tanto, ma adesso invece dove siamo? Siamo in una delle piazze di Marghera. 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 Perché Marghera? Non era Marco Polo, eh? Marghera cosa c'entra? Il concept è questo. Sostanzialmente devi immaginare i traffici commerciali tra l'Oriente, la Via della Seta e Venezia nel Medioevo e ciò che è diventato questo mercato. Quindi significa che ancora oggi Venezia ha una realtà portuale commerciale importantissima che è proprio presente qui a Marghera, che per tanti secoli è stata una zona di barene e di paludi. Poi dagli anni 20 del Novecento, con l'intervento di Volpi di Misurata, il conte Volpi, hanno costruito la zona industriale e portuale della città, dove ancora oggi si commercia con e verso l'Oriente. Quindi un Marco Polo moderno potrebbe lavorare oggi a Porto Marghera. Forte! Andiamo a vedere questo porto. Andiamo, via, al via, porto, al porto. portami al porto. Piacere essere con Daniele. Anche per me. Siamo Buongiorno. in questo importante terminal. Daniele è il direttore generale di Vecon, il luogo dove ci troviamo in questo momento, il cuore pulsante del porto commerciale di Venezia. Così, ovviamente da maschio curioso, quando vedo queste grandi strutture un po' di emozione scatta in un uomo, ecco. Si rimane là piantati a guardare queste immense gru, questi giganteschi scatoloni di ferro. Ma quanta merce arriva in questo porto, Daniele? Allora, intanto capisco l'emozione perché sono equipment, li chiamiamo molto importanti, 40 metri di altezza, 50 metri di altezza, navi che allora, sembrano grandi, sono tra le più piccole, però sono navi che fanno una certa impressione. Per me sono grandi, per me sono Esatto, grandi. perfetto. Detto questo, Venezia muove 25 milioni di tonnellate, Venezia Porto. Qua Vecon, che è un terminal container, quindi noi facciamo solo contenitori, abbiamo movimentato l'anno scorso 340.000 TEU. TEU è l'unità di misura, quindi un contenitore da 20. Vecon nel 2023 ha movimentato 340.000 TEU. Di questi 340.000 TEU, che sono più o meno divisi 50% in import, 50% in export, il nostro scambio principale è con la Cina. Con il Rimane quel rapporto antico. Il rapporto antico è ancora in piedi perché, tanto per condividere dei numeri con voi, il 75% della merce che riceviamo viene dalla Cina, mentre il 55% della merce che esportiamo va in Cina. Quindi, nonostante Venezia sia un porto con dei limiti nautici importanti, perché i pescaggi dentro la laguna, mose, pescaggi e quindi navi di certe dimensioni non riescono ad entrare, sicuramente la Cina resta una parte importante del nostro mercato. Il Veneto è una regione importante, il Veneto ha bisogno del porto, nel Veneto c'è tanto carico. Tanto per dare dei numeri, il 10% del PIL italiano è fatto in Veneto, è prodotto in Veneto, il 10% della popolazione è in Veneto e abbiamo il 10% dell'industria. Questo 10% ha bisogno di un porto ed ecco che Venezia riesce ad esportare e importare 500.000 contenitori all'anno. Poi so che c'è una sorta di fratellanza con Chioggia e c'è un'autorità portuale, vero? Sì, confermo, Chioggia da qualche anno l'autorità portuale, che una volta ce n'era una di Chioggia e una di Venezia, è stata accorpata e ad oggi l'autorità portuale gestisce i due terminal lagunari di Venezia e di Chioggia, è la stessa autorità portuale. Quindi Daniele, immaginiamo così, facciamo un viaggio nel tempo, anche se siamo nella modernità, sì, nella sicurezza, e immaginiamo una galea che attraversa questo canale e con sé porta e va verso la Cina. Sì. All'epoca non c'erano i container, però così. E ancora oggi il commercio con la Cina, come dicevo prima, è sicuramente la parte predominante della nostra merce. Grazie di cuore. A voi, grazie. Come avrete notato siamo
sulla banchina operativa, il cuore pulsante del porto, qui al terminal, giusto? Veco, Sì. come lo chiamate voi. Sì. Con Marco, responsabile di tante cose che qua avvengono. Appunto, che cose avvengono qua? Qua arrivano le navi, che la merce è destinata per Venezia, viene scaricata e viene caricata la merce che è destinata per l'estero. Ah, ok, quindi scaricate e caricate. Carichiamo. Ma come caricate? Usiamo delle gru di banchina Ok, e prima magari si fanno i container vuoti che dopo andranno riempiti, scarichiamo i pieni destinati ai magazzini, alle fabbriche e carichiamo la merce che è destinata per l'estero. hai detto container, cioè arriva la nave e ha tutti questi scatoloni metallici grandi, inventati dal caro McLean, un americano, giusto? Sì. Ho studiato. Per standardizzare proprio questo lavoro che è molto impegnativo, ma in questa maniera è più, come dire, facilitato per voi. Certo. Quindi arrivano questi cassoni di ferro giganteschi che vengono attaccati a questi cavi della gru d'acciaio. Sì. Ma sono sicuri? Mi fanno un po' paura. Assolutamente sì, ci sono tutte le sicurezze meccaniche ed elettriche che ti permette di lavorare in sicurezza e tranquilli soprattutto. Sì, ma in confidenza, da quando sei qua e da più di 20 anni sei qua, Sì. giusto? È mai successo qualcosa? No, non è mai successo niente di... Quindi voi lavorate Sì. tranquilli. Assolutamente. E non solo tranquilli, perché so che qui sempre di più si sta tendendo al green, questa parola che va tanto di moda, ma qua lo avete dimostrato perché 8 anni fa avete installato la prima gru elettrica, giusto? Sì, è vero. Poi alla volta ci stiamo modernizzando per quanto riguarda le emissioni di CO2 con mezzi nuovi, con meno Carburanti impatto, nuovi. con meno impatto inquinante. Perfetto, qui qua lavorate in sicurezza e sempre di più sani, giusto? Sì, sì, Bene. assolutamente sì. Quindi allora basta parlare e ti lascio lavorare, giusto? Va bene, E va a grazie. lavorare allora. Grazie Marco. Sono contento, fino emozionato di essere all'interno della Venezia Heritage Tower. È un posto incantevole, molto particolare. Siamo all'interno di una sorta di monumento al lavoro che venne eretto nel 1938 con l'obiettivo di raffreddare l'acqua di produzione. Quindi un'enorme struttura che conteneva acqua e vapore sostanzialmente. E a un certo punto, per volontà e per visione di un imprenditore, questa torre ha ripreso vita dopo anni di abbandono. Cos'è accaduto e cos'è diventata oggi? Allora, oggi è diventata Venezia Heritage Tower e è un'impresa culturale che ha preso in gestione questa torre e ha voluto ridarle una nuova vita perché ovviamente aveva perso la sua funzione originaria e ha voluto ridargli un'anima, che è un'anima principalmente culturale. Venezia perché siamo, a mio avviso, nel cuore produttivo e pulsante di Venezia, che è Porto Marghera. Siamo in un'area portuale ed industriale, un'area assolutamente strategica, dinamica e viva. All'interno di questa torre abbiamo ricreato quella che è la casa della museografia d'impresa, andando a raccontare tutte quelle che sono le storie positive del nostro territorio, del territorio veneto. Grandi imprese che avevano sede proprio a Marghera. Qui a Porto Marghera, assolutamente sì, e che grazie ai loro prodotti e ai loro brevetti, perché ce ne sono tanti, sviluppati proprio qui in via dell'Azoto 4, hanno cambiato quella che è un po' il nostro stile di vita quotidiano e quindi raccontiamo il Made in Italy, il Made in Veneto. Il Made in Marghera. Il Made in Marghera, assolutamente. Poi qui siamo all'ingresso del porto, quindi vediamo proprio partire le merci, quindi il Made in Italy che va nel mondo e il mondo che entra nelle nostre case. Infatti siamo appena arrivati da là, adesso c'è la grande curiosità di salire per vedere anche la visione
di Porto Marghera e dalla vicina Venezia dall'Alto. Qui si fanno tantissimi convegni, si fanno riunioni aziendali, ritrovi. Poi insomma per ogni informazione esiste evidentemente un sito a cui riferirsi. Sì, esatto, è il nostro sito web www.veneziaheritagetower.com, dove ovviamente si trovano tutte le informazioni non solo su questa torre, quindi sulla storia della torre, ma anche su tutte le attività che organizziamo. Grazie. Grazie. Mi piacerebbe esprimermi con il linguaggio di Rustichello da Pisa, ma non lo conosco e quindi non lo posso fare. Diciamo che giunsi in campo San Lorenzo, quella Venezia un po' meno battuta dal turismo, ma che nasconde in sé dei segreti e delle bellezze culturali e storiche davvero, davvero magiche. Perché siamo arrivati qua? Siamo arrivati qua perché la chiesa che vedete alle mie spalle faceva parte di un grande complesso monacale. Infatti alla mia destra restaurata c'è l'ala dedicata a un convento femminile di clausura, ma partiamo da remoto. Qui venne edificata una delle prime chiese della città di Venezia. Siamo nell'809, quindi sotto l'egida, il comando di quel famoso, tra i primi dogi della città, Agnello Partecipazio, quando tutto il potere amministrativo si sposta prima da Cittanova, poi a Malamocco e poi a Rivo Alto, e quindi nell'attuale realtà metropolitana della città. Ed è importante perché in questa chiesa fu sepolto Marco Polo, dopo la morte che avvenne appunto nel 1324. La cosa interessante è che all'interno ci sono due spazi religiosi condivisi da uno stesso grande altare che ha due facce. Una faccia guardava il luogo di preghiera delle monache di clausura, l'altra faccia invece allo spazio di preghiera aperto al pubblico. Oggi è una chiesa sconsacrata, ci furono ben due momenti in cui venne privata dei propri altari, uno con l'arrivo di Napoleone la prima volta e la seconda invece nel Novecento. Oggi l'interno di questa chiesa ospita delle importanti installazioni artistiche contemporanee di cui ci racconterà tutto la dottoressa Sara. I temi però che si affrontano qua dentro sono legati all'acqua e all'oceano. Forse quello stesso oceano che Marco Polo ha percorso di rientro dal Catai per raggiungere la sua amata città, la città di Venezia. Ci troviamo oggi nella chiesa di San Lorenzo, in particolare nell'area delle monache di clausura. La chiesa di San Lorenzo si trova a Venezia, nel sestiere di Castello, ed è oggi uno spazio espositivo d'arte contemporanea che si chiama Ocean Space ed è gestito dalla fondazione TBA 21 Thyssen-Bornemisza Art Contemporary. La chiesa di San Lorenzo ha un'importanza storica molto grande per la città di Venezia, è nata come convento del Cinquecento, anche se i resti della pianta sono bizantini, e si è poi sviluppato come uno dei più importanti conventi di Venezia. Purtroppo la chiesa è stata poi sconsacrata a inizio del Novecento e ha subito un secolo di abbandono
nella città, che ha portato poi dopo sostanzialmente ad essere acquisita dal Comune di Venezia, che è infatti il proprietario dei muri della chiesa, e che ha dato in concessione appunto alla fondazione che ha sede a Madrid, la TVA 21, per effettuare i restauri della chiesa. Dal 2019 lo spazio è aperto come Ocean Space ed è uno spazio che si dedica a approfondire e diffondere la conoscenza degli oceani e comunque degli ambienti marini attraverso la lente dell'arte contemporanea. Cosa vuol dire attraverso la lente dell'arte contemporanea? Significa sostanzialmente lavorare in maniera collaborativa con artisti contemporanei, cercando di sviluppare con loro delle ricerche e poi esporle appunto nella chiesa di San Lorenzo in un lasso di tempo circa tra marzo, aprile e ottobre, novembre. Quest'anno abbiamo l'onore di avere 2 artiste del Pacifico, dell'Oceano Pacifico, la Taita Maupeao e Elisabetta Inemoe Etta, in questa mostra che si chiama Restoring Oceania e che è visibile ad Ocean Space fino al 13 di ottobre. Nella mostra si possono vedere appunto 2 installazioni, una è partecipativa in cui il pubblico può pagaiare e attivare un canto tipico dell'isola di Tonga da cui proviene l'artista, nell'altro invece è uno spazio architettonico perché Elisabetta è un architetto che richiama di fatto la Atea, quindi che richiama i luoghi di incontro della comunità, della cultura Maori e quindi della Nuova Zelanda da cui viene Elisabetta. Piacere essere con questi 2 ragazzoni perché hanno una bella storia imprenditoriale che portano avanti con grande passione. Siamo in realtà all'interno di un palazzo importantissimo per la città di Venezia. Ve la dico tutta, Andrea e Pierluigi. Noi stiamo affrontando il percorso detto di San Lorenzo perché abbiamo visitato la chiesa sconsacrata che è a pochi passi da qua. Lungo questa fondamenta abbiamo trovato proprio l'effigie del santo con la graticola ai piedi che ricorda un po' la sua storia, il suo martirio. E questo per ricordare il fatto che, come già abbiamo detto, che al 99% si racconta che Marco Polo sia stato sepolto nella chiesa di San Lorenzo. E questo è una tappa del nostro cammino esplorativo che ci permette di raccontare una storia molto antica e molto importante, perché questo è un palazzo nobiliare veneziano di una famiglia importantissima, edificato nel XIV secolo, di commercianti di legname molto importanti. Addirittura, poi vi lascio parlare, vi lascio raccontare, Paola Priuli, di questa famiglia ungherese di origine, è stata una delle finanziatrici del grande convento o dell'abbazia che dir si voglia, appunto di San Lorenzo. Quindi c'è questo legame magico tra questo palazzo e la storia di Marco Polo. Allora, io inizio intanto con Andrea. Adesso è un albergo importante, 4 stelle. È stato aperto nei primi anni 2000, è stato restaurato seguendo le indicazioni della soprintendenza, recuperando tutte le parti pregiate, dai pavimenti alla veneziana, dai soffitti a cassettoni,
e l'idea è stata quella fin dall'inizio di ridare l'atmosfera della dimora storica veneziana. E mi sembra che ci siete riusciti. Pierluigi, tanti clienti affrontano un soggiorno in questo albergo e credo provengano da ogni parte del mondo. Come sta andando il turismo nella città di Venezia e quali sono le visioni che avete per la città? Venezia è per eccellenza una delle città più cosmopolite del mondo. Sono 800-900 anni che è regina, se vogliamo, dei viaggi. Prima li faceva, adesso molto probabilmente ospitiamo i viaggiatori e quindi ospitiamo gente da tutto il mondo, che quando viene vogliamo provi l'esperienza autentica e tipica dell'ospitalità veneziana. Io guadagno il piano inferiore perché è un palazzo antico, ma è un palazzo fondaco, quindi aveva l'ingresso per le barche, quindi a magazzino, il piano nobile, le stanze della famiglia patrizia e poi il sottotetto era occupato invece dal personale che gestiva questi spazi. C'è Ludovica che ci aspetta per farci rivivere l'antica tradizione dei merletti di Burano. Grazie ragazzi, grazie di cuore, grazie. Che piacere dopo qualche anno ritrovare Ludovica. Ciao Ludovica. Ciao. Come stai? Tutto bene. Ludovica l'abbiamo incontrata insieme al babbo qualche anno fa, quando abbiamo cercato di scoprire e di indagare la bellezza e la storia dell'isola di Burano. Perché tu sei di Burano. Ecco, e cosa si fa a Burano? Si fanno I merletti. i merletti, con ago. Sì. Quindi c'è questa antichissima tradizione che tu, seppur giovane, porti avanti ed è la quinta generazione, vero? Sì, è presente a casa mia da fine 1800 circa, con la mamma della mia bisnonna ha iniziato, poi la mia bisnonna, mia nonna, mio papà, che anche se lui non fa con ago e filo, lui fa i disegni, quindi molto importante, e poi mia sorella ed io. Perché ti piace? Mi piace... Cosa c'è dietro a questo lavoro? Cosa si nasconde all'interno di questo cuscino, di quest'ago, di questi fili? Cosa c'è? A me piace perché mi fa sentire più vicina con la mia famiglia e mi fa sentire proprio parte della storia di casa mia. E anche perché comunque riesco a rilasciare anche tanto stress che a volte magari dico parole ai miei genitori, a mio papà, perché magari sono tanto stressata, invece se prendo l'ago e il filo in mano riesco poi a rilassarmi anche. Mi viene un po' in mente quello che diceva Miles Davis, che era un famosissimo trombettista jazz americano, che diceva che quando lui prendeva in mano la tromba, intanto stiamo godendo di questo spettacolo incredibile, sembra di essere proprio a Venezia oggi, è incredibile. E quindi viviamo le tradizioni che si uniscono, che fanno rete insieme. Diceva Miles Davis che quando prendeva in mano la tromba e la suonava, spariva tutto il resto. Ogni problema, ogni male, ogni ansia, ogni angoscia. Forse è un po' lo stesso. Sì, perché alla fine noi nel disegno possiamo fare tutto quello che vogliamo. Non sono più solo i disegni classici lavorati con il bianco, ma sono anche i disegni nuovi, per esempio quello che sto facendo io, con anche colori nuovi, anche fili metallici, sino a qualche anno fa non venivano usati, e quello che sto facendo io al momento è solo realizzato con filo metallico. Io ti ringrazio Ludovica perché peraltro il nostro viaggio, ora siamo sulle fondamenta di San Lorenzo, che ci porta a scoprire anche il luogo dove così ha riposato il grande viaggiatore, e questo è proprio il senso di tutto. Grande vecchio. Questo è il senso di tutto, quindi la maestria, l'arte, i tessuti, e ci evocano questi viaggi, questi materiali, queste sostanze che provenivano da lontano e giungevano in questa meravigliosa città di Venezia. Grazie. Grazie. Alla fiera dell'est per 2 soldi un topolino mio padre comprò e venne il gatto, si mangiò il topo e
si mangiò il topo e al mercato mio padre comprò la fiera dell'est per 2 soldi, un topolino mio padre comprò e venne il bastone. E infine il Signore, l'angelo della morte, sul macellaio uccise il bue, che bevve l'acqua, che spense il fuoco, che bruciò il bastone, che picchiò il cane, che morse il gatto, si mangiò il topo, che al mercato mio padre comprò alla fiera dell'est per 2 soldi, un topolino mio padre comprò. Finalmente siamo seduti a tavola, non potevo non chiudere questo viaggio straordinario con la gastronomia veneziana, ma in questo caso è una gastronomia un po' particolare perché il locale è bellissimo e siamo con Lorenzo. Buongiorno, che ciao. Ringrazio la disponibilità insieme a tutto il tuo gruppo perché avete più locali, vero Lorenzo? Sì, abbiamo più locali. Quindi ringraziamo anche tutti i soci che lavorano per questo mondo di bontà e di gusto che sono oltre a te ovviamente Alfredo, Michael, Pierluigi e Andrea. Perfetto. Ecco, li abbiamo citati Siamo tutti e 5. Tutti e 5. Siamo qui perché noi in questo viaggio stiamo cercando di ricostruire quasi una leggenda, il sapore che parte da Venezia, va verso Oriente e ripercorre questa antica via della seta. E voi avete sposato un po' questo connubio, Lorenzo? Assolutamente sì, sono piatti orientali. È un po' percorre il viaggio della seta di Marco Polo che partì da Venezia e quindi abbiamo piatti tradizionali veneziani perché la tradizione non dobbiamo mai dimenticarla, quindi come il baccalà mantecato, i tagliolini al nero di seppia, il fritto, le sarde in saor e poi abbiamo dei piatti che troviamo un grande riscontro nei nostri clienti che li facciamo a modo nostro, un po' rivisitati, un po' comunque a me piace dire a modo nostro, usando l'idea orientale con i prodotti nostri italiani. Quindi Venezia che si ricongiunge con l'Oriente. Assolutamente sì. I nostri 2 piatti scelte che abbiamo nella nostra carta, nel nostro menù, sono l'antipasto che sono il spring roll, che degli involtini di pasta a filo ripieni di carne macinata, dove mettiamo carne macinata di manzo, di maiale e verdure, un terzo, un terzo, un terzo. Con delle salse evidentemente. Con delle salse che cambiano in base alla stagione. Nella fattispecie adesso primavera è il momento del pomodoro e quindi con una salsa che la chiamiamo gazpacho, ma è una salsa appunto di pomodoro aromatizzata con altri ingredienti, tra cui la cipolla, il peperone, tutto frullato e in accompagnamento con questi spring roll che vengono poi fritti, ecco. Che richiamano un po' quell'involtino orientale. L'involtino orientale, sì. E poi visto alla nostra maniera. Poi invece abbiamo i noodles. Noodles. Sono noodles perché dicono, almeno dalle ultime, che lo spaghetto nasce nel 1400 appunto in Oriente ed era allora semplicemente un impasto di farina e acqua. Noi invece abbiamo dei noodles che sono di grano saraceno che abbiniamo con prodotti nostri italiani, come la salsa di gazpacho, adesso è il periodo del basilico, e quindi noi li abbiniamo con un pesto di basilico tradizionale e con del pesce che nella fattispecie sono delle capesante precedentemente scottate. Fantastico. Quanto bello è lavorare a Venezia? Venezia è bello perché Venezia ti fa conoscere, è come se tu viaggiassi e andassi in giro per il mondo. Rimane cosmopolita come un assolutamente tempo. Sì. Assolutamente. E quindi tu ti trovi al centro di un flusso di persone che proviene da ogni parte del mondo senza tu andare lì.
e qua si mangia davvero bene. Io ringrazio Lorenzo per la disponibilità, facciamo un brindisi insieme. Grazie a voi. Brindiamo a questa meraviglia, brindiamo a Venezia e a Marco Polo. Evviva! Grazie, evviva! Massimiliano, che emozioni! Io ti ringrazio ancora una volta per la disponibilità che ci hai dato, come sempre del resto. Grazie a te. E questo è stato un luogo lagunare frequentatissimo nella sua storia, da tante genti, tante imbarcazioni. Questo è stato il centro del mondo per tanti secoli. Da qua partivano e arrivavano tutti i mercanti e tutto quello che poi veniva smerciato nel resto dell'Europa, dove da qua partiva sia via terra, ma non dobbiamo mai dimenticarci che da qua partivano anche tutta una serie di fiumi, tuttora che arrivo in tutto il Veneto, arrivo in Lombardia. La famosa litoranea. La famosa litoranea parte da Venezia e va verso Grado, ma da qua esiste tutta una serie di percorsi tuttora attivi che mi potrebbero portare in Svizzera. E tu porti molta gente ancora all'interno di questi canali, di queste lagune, per assistere a questo spettacolo. Io porto più che altro la gente con questa barca tradizionale, che è un bragozzo, soprattutto all'interno dell'area blu della laguna di Venezia, dove è nata Venezia, che esisteva Altino, città romana, ma quando Altino aveva il problema dell'interramento dei canali, sposta il porto dove? A Torcello. E per secoli Torcello è stato il porto più importante della Repubblica di Venezia. Questo grande emporio. Questo grandissimo emporio, per poi spostarsi a Venezia, e Torcello è rimasta attualmente con 7 o 9 abitanti. È la storia di questo rapporto tra uomo, acqua e terra che ha donato a noi italiani questa grande responsabilità di mantenere viva questa storia, di preservare questo spazio naturale dove l'uomo è intervenuto con sapienza e portando allo sviluppo di una città che si è fatta da sempre magica, non solo per i nostri occhi ma anche per il nostro cuore. Se sei d'accordo, Massimiliano, raggiungiamo la bocca di porto verso l'Adriatico, percorrendo la stessa tratta che facevano i mercanti e quindi anche Marco Polo. Perfetto, grazie. Percorreremo la stessa tratta che facevano e che tuttora facciamo per uscire in mare con le merci che partono da Venezia. Andiamo a Costantinopoli a chiudere questo nostro viaggio. Ivo Gallo, dimmi, le Marcassa. Faceva caldo anche nel Medioevo. Sì, immagino. Chiudiamo questa avventura straordinaria che ci ha messo nelle condizioni di scoprire i luoghi di Marco Polo e quella storia pazzesca di un viaggiatore che sostanzialmente ha aperto le porte al mondo e all'Oriente ed è stato uno dei fautori della grande potenza non solo economica ma anche culturale di questa città unica al mondo. E quindi chiuderei con alcune parole tratte dal Milione di Marco Polo. Vai. Signori imperatori, re e duci e tutte altre genti che volete sapere le diverse generazioni delle genti e le diversità delle regioni del mondo, leggete questo libro. E questo vi conterà ordinatamente siccome Messere Marco Polo, savio e nobile cittadino di Vinigia, le conta in questo libro ed egli medesimo le vive. Da Ivo Gallo, ma soprattutto da Lele Marcassa, si chiude questa straordinaria avventura. Se vorrete, ci troviamo ancora nella prossima puntata. Ciao a tutti e grazie. Con Marco Polo a batterci le mani, a mettere le bandiere sui balconi. Sono arrivati i re dei ciarlatani, ti vedi qui sopra il carrozzone. Venite tutti in piazza fra 2 ore, mi riempirete gli occhi di parole, la gola di sospiri per amore e il cuor farà 3000 capriole.